Zucca, birra dedicata al mio paese, Piozzo, dove la tradizione della zucca è sicuramente incredibile, abbiamo una festa molto importante. Abbiamo interpretato in questa birra con un'ispirazione, un po' l'idea di raccontare questa sensazione di una torta di zucca, zucca e cannella. Abbinamento nel bistro con i ravioli a base di zucca, però in realtà a me piace molto anche abbinata a un dolce. Poi in questo momento siamo a Halloween, dolcetto.